Ma che cazzo Ma che cazzo Ma rispondendo Ma daaa Che sono voi molti di bombe Ma che rispondendo Ma che rispondendo Ma che cazzo Ma che cazzo E di pomoggi E di pomoggi Mamma Vieni a vedere che sta succedendo Ultra In mezzo alla nostra strada Ultra Guarda Guarda Ritromarcia Ma che cosa Ma questo è pazzo Ritromarcia Ritromarcia Sì la realità L'abbiamo già chiamata la polizia Speriamo che li arrestino Eccoli Eccoli Le macchine Guarda Che sta facendo Polizia Ho fatto scappare in macchina Eccola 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 Eccola